torrendo tue in sa cara de Madonna ad un'ombra indecifrabile, un mistero indefinibile, tutto un mondo che non conosco, alla insegno adesso so giusto, tu non sei Maria, sullo silenzio casa tua, dove scudo e mamma ora, este una casa che mi assusta, che mi fa vedere più fragile, tutto il mondo che disegna sul sentimento in coro mio, tu non sei Maria, Gesù benesti e un inverno mi soffio, ora mi sembra un canto timide, si rifugge so giocando a fare male, questo io non so giro chi mi va del tigheria Sandro Band con il fantafoto Andrea Piso alle laurendas, Vanni Masa all'organetto. Sono due artisti mogol che sono cresciuti tanto studiando e applicandosi sulla tradizione sarda, però come vede hanno delle aperture incredibili. La tradizione, ho scritto un aforisma, la tradizione è un filo d'oro, d'orgoglio che lega le generazioni, dando un grande senso alla vita. Andrea Piso vorrebbe allora farle omaggio proprio di questo elemento essenziale della nostra tradizione musicale. Un paio di laurendas. Incredibile quello che ho provato, perché la canzone non solo si è arricchita di una grande emozione, perché la tradizione è vissuta, una canzone che è nata in America, in Inghilterra, non so, mica Sound americane, che è diventata sarda, grazie al contributo di questi strumenti affascinanti che sono rinati con questi due grandi artisti, e grazie anche all'interpretazione del nostro Gabriele Pancotto e dell'orchestra tutta. Quindi sono molto contento. Grazie. Maestro, per noi è un grandissimo onore. Lei ha regalato tantissima poesia al popolo. E oggi da sardo per me è veramente un onore, per me e per Vanni, farle un omaggio a lei di uno strumento con il quale i sardi generano poesia da 3000 anni. Sono così legato alla Sardegna che non so quanti anni fa, ma forse tu sei preciso, Massimo, quando ho scritto Sardegna, 2 anni fa,
2 anni fa io ho sentito il dovere di scrivere una canzone dedicata alla Sardegna, una canzone di accoglienza per i turisti che arrivano in Sardegna, spiegando quanto è bella, quanto è questo senso di libertà, questa meraviglia assoluta, no? E speravo che la regione poi si occupasse di consegnare il disco che ho fatto a mie spese, il disco agli aeroporti, agli aeroplani che scendono, quando atterrano, alle navi che arrivano, ed è una canzone di accoglienza per la Sardegna. La possiamo fare? Non ce l'avete? La ricordiamo però più avanti. Ho scoperto il buco. Però più avanti. parola di Massimo nel teatro Massimo. La prossima volta Però più avanti avremo chi in qualche modo a questa canzone che le ricordava è legato, lo sveleremo però più avanti. Intanto Andrea, facciamo omaggio a Mogol di queste straordinarie lamentas. È una grande emozione, grazie, viva la Sardegna, grazie, di cuore, bravi, complimenti. Grazie. Che vincano sempre così, grazie. Grazie ancora infinite a Andrea Pisco e Giovanni Masala. Noi torniamo alla musica di Battisti Mogol.